Eder. Mac. Pallister. Il caso Liliana Resinovic torna in aula e, come spesso accade in questa storia, invece di arrivare un punto fermo, arriva un altro calendario. Perché nel giallo di Trieste ormai non si contano più soltanto perizie, reperti e consulenti. Si contano anche le stagioni che passano sopra una donna morta, sopra una famiglia esasperata e sopra una verità che continua a essere trattata come un pacco da smistare con moltissima calma. La novità è questa. Davanti alla GIP Flavia Mangiante è stato conferito l'incarico per gli accertamenti dattiloscopici sui sacchi neri in cui fu trovato il corpo di Liliana. A occuparsene saranno il dattiloscopista Roberto Gennari e Maurizio Sticchi della sezione investigazioni scientifiche dei Carabinieri di Ancona. L'obiettivo è cercare eventuali impronte o tracce utili sui sacchi. Tradotto, si torna su uno degli oggetti più delicati del caso, quei sacchi che avvolgevano il corpo e che a questo punto diventano l'ennesimo capitolo tecnico di una vicenda già abbastanza piena da sembrare un'enciclopedia della lentezza giudiziaria. I risultati dovranno arrivare entro l'8 ottobre. E qui il sarcasmo purtroppo si scrive da solo. Liliana scompare il 14 dicembre 2021, viene trovata il 5 gennaio 2022 nel boschetto dell'ex OP di Trieste e nel 2026 siamo ancora a chiederci cosa possano raccontare i sacchi. Non una formalità, certo, ma nemmeno un dettaglio che arriva dopo 2 settimane. Arriva dopo anni. Con la puntualità di un treno cancellato che, quando finalmente compare sul tabellone, annuncia pure ritardo. La vera notizia politica, nel senso umano, processuale, familiare, è però l'assenza dei legali dei parenti di Liliana. Nicodemo Gentile, Federica Obizzi e Antonio Cozza, che assistono Sergio Resinovic, Veronica Resinovic e Silvia Radin, hanno deciso di non partecipare all'udienza. Non per disinteresse, ma per protesta. La loro posizione è netta, le persone offese non sono parti necessarie, il procedimento può andare avanti anche senza di loro, e dopo anni di collaborazione il loro contributo sarebbe ormai superfluo. Il messaggio è durissimo. Tempi irragionevoli, scarsa attenzione per Liliana, troppe attese, troppe dilazioni, troppi accertamenti che, secondo i familiari, rischiano di trasformare la ricerca della verità in una palude. I legali sostengono di avere già depositato ampie memorie tecniche e ritengono che nel fascicolo ci siano già elementi sufficienti per decidere in qualunque direzione. Non chiedono una scorciatoia, chiedono una scelta, che in un paese normale, dopo oltre 4 anni dalla morte di una donna, non dovrebbe sembrare una pretesa rivoluzionaria. E così il caso si ritrova davanti al suo paradosso perfetto. Da una parte nuovi accertamenti scientifici, dall'altra la famiglia che dice basta al percorso lumaca. Da una parte la necessità di non lasciare zone d'ombra, dall'altra il rischio che la zona d'ombra diventi essa stessa il luogo definitivo in cui seppellire la verità. Perché ogni perizia può essere utile, ma quando le perizie diventano una processione infinita, il confine tra approfondire e rimandare comincia a farsi molto sottile. Liliana, intanto, resta lì. Non come una sigla da talk show, non come una cartellina da riaprire ogni 3 mesi, non come un mistero buono per occupare salotti televisivi e titoli del giorno. Resta una donna di 63 anni uscita di casa e ritrovata morta settimane dopo. E resta una famiglia che ora manda un segnale pesantissimo. Noi abbiamo collaborato, abbiamo prodotto, abbiamo atteso. Ora basta. La giustizia, quando arriva troppo tardi, non diventa automaticamente ingiustizia, ma comincia a somigliarle in modo preoccupante. E nel caso Resinovic, oggi, la domanda non è più soltanto chi ha ucciso Liliana, oppure com'è morta Liliana. La domanda è diventata anche un'altra. Quanto tempo può ancora permettersi lo Stato prima che la ricerca della verità diventi una gigantesca esercitazione di pazienza? Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.